Ehi Manu! Bravo, Deppi! Adio, faccio, faccio! Taggela! Tira, tira, tira! Tira, tira, tira! Tira, tira! Tira, tira, tira! Tira, tira, tira! Tira, tira, tira! Bravo, Deppi! Bravo, Giuseppe! Vieni qui, fatela dare! La fatevi vedere! Qui devi stare, non è finito! Stiti giamme, stiti giamme! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai! Tira, tira, tira! Bravo, Deppi! Vi, dai! Tira, tira, tira! Beh, come danse. Vai! goinge! Vai! Vai! Ma che la finta è che aprendi? Guardami! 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 grazie scusate guarda la maglietta vieni qua vai tira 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Vai da solo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti